Il colore vivace è la scelta migliore? Oppure è meglio il colore naturale? O invece conviene selezionare il colore piatto? Oggi, nell'episodio 11 della serie Consigli rapidi per GoPro, vi voglio parlare dei profili colore presenti nella Hero 10. Considerate che il nuovo profilo colore vivace corrisponde al vecchio profilo colore GoPro, presente nei modelli precedenti. Piatto è rimasto invariato e si è aggiunto il profilo naturale, che è una via di mezzo. Quindi il profilo vivace, ex GoPro, è il profilo più carico di colori ed è l'ideale per chi non vuole fare la correzione colore in post-produzione. Il profilo naturale, a mio avviso, è inutile perché è identico al profilo vivace, ma è un po' meno saturo, ma comunque rimane esagerato per la post-produzione. Infine, il profilo piatto, che è quello che utilizzo sempre, ci permette di avere più spazio di manovra in post-produzione, proprio perché ci sono meno colori e contrasto. Quindi potremo variare più facilmente i colori a nostro piacimento. In ogni caso, per i miei gusti, il profilo piatto rimane sempre abbastanza saturo ed infatti richiede una color correction basilare per poter variare i colori senza bisogno di dover perdere molto tempo come accade per i profili log delle videocamere più avanzate. Ma prima di vedere quale profilo colore dovreste utilizzare, se il video vi sta piacendo potreste lasciare un like e iscrivervi al canale. Quindi se sapete fare la color correction, allora indubbiamente dovreste scegliere piatto e così otterrete il risultato migliore. Se invece avete difficoltà nell'editing e volete un video pronto all'uso, allora vi conviene scegliere il profilo vivace, ovvero ex GoPro, e così non sarete costretti a fare le modifiche al colore. E se volete maggiori info sulle altre impostazioni di Protune, non vi rimane che vedere questo video.